Finalmente! Finalmente l'ho trovato il diamante! Sto minando tutto il giorno e non riuscivo a trovarne uno Ma finalmente vi ho! Finalmente è arrivato il momento di prendermi un bel minerale e di portarmela a casa Ehi tu, fermati! Cosa? Non puoi raccogliermi! Chi sta parlando? Io, il diamante! Sì, certo, va bene Sì, sono il diamante! Tu non lo sai, ma i diamanti di Minecraft sono vivi! Sì, sei molto simpatico, diamante Ma certo che sono io! Chi vuoi che sta parlando in questo accidente di caverna? Qualcuno è nascosto da qualche parte! Adesso lo vado a cercare! Dove sei? Dove ti sei nascosto? Dai, fatti... Esci fuori, guarda, mi sto arrabbiando Sono qua! Girati! Dove? Qua! Eccomi! Ma sei ferre? No, sono il diamante! C'è scritto ferrenichi sopra E ragazzi, come va? Io sono Ferrenichi E sono Stef, che si chiama Minecraft E benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft In cui Stef mi aiuterà a diventare un bellissimo, enorme, diamante splendente Il più bello che si sia mai visto Sei felice? No, no, per niente Come no? Già non ho parole di... Ma guardami che carino che sono! No, no, è carinissimo Devo ammettere, devo essere sincero È davvero troppo carino Però non capisco che cosa ci fai trasformata la diamante, cara mia Perché tu mi devi aiutare a diventare un diamante splendente Te l'ho già spiegato Non mi fa ripetere le cose 20 volte Quindi ti devi tipo evolvere come un Pokémon? Più o meno, però sono un diamante Però sei un diamante Quindi passi da diamante 1 a diamante 2 Così, una roba del genere Esatto Ok, va bene Allora, quindi ti devo dare una mano Cosa ti serve? Ovviamente ho bisogno di crescere il mio caro Stef, il minatore Sì, quello l'ho capito E per crescere ho bisogno del latte, di due smeraldi e delle carote E cosa ci devi fare con queste cose? Le mangio No, le mangio perché sono piccoline Ho bisogno, sai, il latte si dice che fa crescere Quindi devo bere il latte E gli smeraldi? Mi mangio anche quelli Vabbè, vabbè Gli smeraldi sono i biscotti Non voglio E le carote per il pranzo, capito? Non voglio giudicare la vita di un diamante Non sia mai Non ho mai vissuto la diamante Quindi non faccio domande Ok, vabbè Allora Siamo pronti Non mi sembrano delle richieste troppo difficili Quindi direi di andare Andiamo, forza Ma riesci a saltare perché sei piccola piccola Certo Ok, andiamo Andiamo Salto più di te, guarda Ma non è vero E invece sì Stef, mi sono dimenticato di dirci una cosa Sono passato qui 5 minuti fa e non c'era nulla Allora, io ho un'abilità molto molto particolare e speciale Ok Quindi esatto, dove sto io succedono tante tante cose belle Quindi suppongo che anche per le mie richieste tu non avrai il minimo problema Perché appunto porto fortuna e tu riuscirai a fare tutto quanto Posso andare a comprare un grattevinci? No, non si può fare quello Accontentati di tutti questi bei diamanti, smeraldi e oro e tutto quello che vuoi Allora, mi avevi detto che ti servivano due smeraldi? Due smeraldi, esatto Ok, allora Uno e due Mi piace molto questa cosa che porti fortuna Ma posso prendere anche tutto il resto? Sì, no, però non li puoi prendere tutti Ah, cioè, aspetta Porti fortuna ma potresti Ma quelle cose che vedo non posso prenderle No, sei cos'è È peggio di una shagura I minerali si stanno estinguendo, mio caro Steph Ah È per quello che io ti sto mostrando la vita Perché tutti i giocatori di Minecraft sono molto avidi Ok E quindi distruggono il nostro mondo Mentre invece io ti dimostrerò Che anche i minerali hanno una vita e non vanno sprecati Ma sei tu che mi hai chiesto due smeraldi? Sì, ma infatti devi prendere solo per le necessità, Steph Non devi sprecare Le tue necessità Tu volevi fare l'avido E certo, perché dobbiamo pur crescere noi diamanti Oh, Steph, dai, capisci delle cose Sostruggendo la vita degli smeraldi Cioè, è una roba terribile Ma gli smeraldi non sono vivi Solo i diamanti sono vivi Ah, beh, certo Io sono un diamante Sì, certo Vedi che sono un diamante Corro e parlo e cammino, Steph Allora, io esco fuori dalla miniera Non voglio fare troppe domande E questo oggi è diventata pure notte Porca miseria Seguimi, ho fatto una strada un po' scomoda Terribile questa strada Tu hai un bambino Vuoi fare questa strada? No, vabbè, io ero solo Quindi non sapevo di dover accompagnare Ma dovevi immaginarlo Ma che dovevo immaginarmi? Ma cosa mi dovevo immaginare? Che possono succedere Quelle belle Aspetta, aspetta, aspetta Un attimo Mi sono dimenticato Aiuto, salvami No Ho un problema E io non posso picchiare Bambino, sai correre? Non so, più o meno Corri Perché non ho nulla in questo momento Ok, è diventato giorno Stai bene tu? Benissimo, benissimo Grazie Grazie per l'interessamento Eh, beh, sai Ormai ho questa missione Andiamo anche alla porta Perché bisogna essere evitati Quindi, qui c'è una crafting table Quindi ne approfitto Per farmi un secchiello Ok Ok Faccio lo secchiello Mi pare di aver visto delle mucche Mentre scappavo Quindi il latte Non dovrebbe essere un problema Vediamo Mucche Mucche Sì, ne vedo Guarda, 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 guarda Oh, che belle le mucche Hai visto che bravo che sono? Sì, molto belle Ok, perfetto Allora Abbiamo il latte Abbiamo gli smeraldi Mancano soltanto le carote Che spero di trovare nel villaggio Magari c'è qualche villager Che ha piantato delle carotine Mi sembrano una buona idea Così, siamo a posto E ti potrai evolvere, crescere Non so come dirlo Mangiare Mangiare E poi cresci E come lo chiamate voi? Mangiare uguale E poi cresci, capito? Quindi ti evolvi Vabbè, ma anche tu mangi e cresci Scusami, eh Quante carote ti servono? Fai tu Ok Abbondiamo Abbonda perché ho molta fame Sai com'è? Mi hai fatto correre tutta la notte Con quei mostri Mi scusi, eh Non sei stato molto capace di difendermi Quindi ho molta fame Allora Due smeraldi Ok E del latte Perfetto Ok Sì Io adesso un attimino mi allontano Adesso vado a mangiare Perché non si fissano le persone Quando si mangia Sì, sì Ci vediamo dopo, ok? Sto scappando da un creeper Quindi ci vediamo assolutamente dopo Ciao Ta-da! Ehm Non sei felice? Sì Sono grande quanto te adesso Guardami Guardami Siamo grandi uguali Sei felice? Abbastanza Allora, questo ti dovrebbe far capire Che la tua missione è andata a buon fine E io sono cresciuto Quindi dovresti essere molto contento Ok No, no, sì Sono abbastanza felice Mi serve Ok Un'armatura in diamante tutta Ok La testa a piedi Quindi tutti i pezzi Mi raccomando Dovrei essere molto bravo E molto veloce Va bene E poi dovrei trovare un albero di diamante Un albero di... Ma non esiste Certo che esiste Ma cosa stai dicendo? Non l'ho mai visto Mi stai dicendo che giochi e stai da una vita su Minecraft e non hai mai visto un albero di diamante Scusa Esatto, sì Ma se non scarso allora Come fai a non aver mai visto i famosissimi alberi di diamanti? Certo, sono un po' rari da vedere Quello è da ammetterlo Per esistono Se lo dici tu Io vado in giro nei monti di Minecraft Lo troverai E non ne ho mai visto uno Ti dico che esiste Va bene In ogni caso partiamo dall'armatura in diamante Che hai bisogno di essere protetta e di coprire un po' con la faccia Che sei un po' brutto Allora Niente, niente Niente, niente Andiamo Guarda che ti posso scatenare Il potere dei diamanti contro Dimmi Dimmi, che c'è? Sei già tranquillizzata Perché una bella giornata Prima avevi il potere di portare fortuna È cambiato e è rimasto lo stesso? No, è diverso Adesso? Questa volta mi escono i diamanti da tutti i posti Ok Tipo? Tipo adesso Ah Capito Ogni tot Non c'è un momento preciso Ogni tanto prende e mi cade un diamante Ok Non so neanche io perché mi succede Non lo so bene Però mi capita Quindi penso che questo potrà esserti utile per poi fare la mia armatura Decisamente Sai come io non so craftare Ho sempre vissuto in una grotta Magari avvisami ogni volta che ti succede questo processo No, devi stare attento Allora vai avanti Non lo so Non me ne accorgo neanche io Quando succede Non me ne accorgo Tipo adesso Mi è caduto Mi è caduto uno Grazie Ok siamo a due Presi Fere sono arrivato a dieci diamanti Tu dove sei? Oh che bravo Sono qua Ah Grazie Vabbè è passato un sacco di tempo che pretendi È normale Io te l'ho detto che dopo Proprio è incontrollabile questa cosa di diamanti Eh ti ho detto Non la posso controllare Ok va bene Va bene Va bene Sono a venti Non bastano ancora Però siamo a buon punto Quindi quantomeno non è male Anche perché poi dobbiamo iniziare a cercare questo albero Che secondo me non troveremo mai Certo che lo troveremo E mi stai dicendo che io non crescerò mai Altrimenti Eh beh no Tu mi stai dicendo di andare a cercare un albero di diamanti Ti ho detto che esiste Ti fidi Guarda Allora Ti ho chiesto una cosa e sono cresciuta E ci vedi Questi sono tutti alberi che realmente esistono nel mondo Anche quello di diamante Vabbè Continuiamo Guardami Ok Aspetta Fatemi girare Dov'è Dov'è È divertente Molto Guarda che cos'ho Cos'è Non lo vedo Perché devi prendere il tempismo di quando io salto Se non vedo No non si vede lo stesso Non si vede Che sono Vabbè Ho quasi tutto Mi manca soltanto i gambali E siamo pronti Uno Due Ok Tre E quattro Mi vuoi vedere Sì Mi vuoi vedere Fammi vedere Ok Che poi Non so neanche se si noterà Perché diamante è diamante Aspetta Aspetta Un po' si nota Non sono fatti noti L'elmetto non me lo voglio mettere Ok Alla fine non mi piace Sto bene così Me l'hai fatto fare Eh pazienza Va bene Certo è tutto per crescere Però non per forza me lo devo mettere Allora Questo mi piace me lo metto C'è una direzione particolare per trovare l'albero di diamante O devo correre a caso Lei che li ha appunto visti e che dice che esistono Secondo te come posso saperlo Ah in effetti non ne ho visto Io non sono un cercatore di alberi di diamanti Io so che ci sono Io so che ci sono No sono sicura Ma non ne ho mai visto uno I miei antianati ne hanno sempre parlato E se vuoi vado nella grotta a prendere i libri di storia No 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 E ti faccio vedere le foto degli alberi Non c'è bisogno E allora vai a cercarlo Corriamo dritti Sì Così Penso che prima o poi te ne accorgerai Sai com'è abbastanza vistoso Poi magari senti l'odore di diamanti che un po' ti attira Perché tu sei un avido cercatore di minerali Ma non è vero E quindi sicuramente lo troverai Vabbè Vero Steph Beh sì Devi solo ringraziare che ti stai ripulendo la coscienza aiutando a me guarda Ma cosa vuoi Perché finireste l'inferno per tutti i minerali che hai tolto dalla loro famiglia caro Steph Ascolta lo fanno tutti i giocatori di Minecraft quindi lasciami in pace Ma tu sei il peggiore lo sappiamo tutti che tu sei il peggiore No Ma esiste davvero E io che ti avevo detto Esiste davvero Tu non ci credevi Tu non ci credevi Ma poi è altissimo Beh sì E un albero di diamanti deve essere bello alto Allora aspetta che prendi i diamantini che mi hai dato Anche se non credo che mi interesseranno mai più Andiamo a fare Muoviti muoviti Ma quindi Tu adesso ti trasformerai ancora Certo io mi metto sotto l'albero Tutto quello che mi serve mi posso trasformare Ma è bellissimo Lo so Bello vero Non l'avevi mai visto Le foglie sono Aspetta Allora Tu Tu fai quello che vuoi Io vado a vedermi le foglie Ok però non mi guardare perché sono timido Hai capito Ti vedo però vabbè No non mi guardare Vado tutto su Mi interessa l'albero A me non interessi tu sinceramente Quindi non ti guardo Ok Oh mio dio Guardate le foglie Sono di un colore bellissimo Ma posso vedere le foglie da sola adesso Ma come sei arrivata scusami Sto volando Stai volando Perché sono il super diamante splendente adesso Cioè puoi pure volare Eh sì l'ho scoperto anch'io Sinceramente non lo sapevo Però ho capito di poter volare Quindi sono molto felice Sei fighissima Sembri quasi un angelo così che voli Lo so sono bello vero E qui hai una corona Ovviamente Non potevi evitarla la corona Sono il diamond queen Non king Perché voglio dire queen Perché tanto sono io Ok Quindi sono il diamond queen Il diamond queen Forse era meglio Diamond king Perché diamond king suona meglio Quindi il diamond king sono King ma queen Ok King però queen dentro Capito Nel cuore sono una queen Ma sbaglio sei anche un po' più alta Vieni qua un attimo Sì E beh sono cresciuto Io ti ho detto che dovevo crescere E divento più alto di te Eh sì sei diventata più alta di me Disgraciata Ma non è giusto Tu sei cresciuto poco Mentre invece sono cresciuto tanto Quindi questa cosa è che capita Sono comunque Sei com'è Uno può essere più alto Uno più basso Tu sei quello basso Io sono quello alto Sono comunque felice Perché c'è un albero di diamanti Bellissimo Ma ascolta un attimo Giusto una domanda Non perché sono avaro Cosa del genere Però teoricamente Ti sei evoluta di nuovo Quindi hai un altro potere Esattamente Però non te lo voglio dire Perché so che tu sei un birbante Ok Allora E me lo fai vedere direttamente? Sì Allora mi metto qua Chiudo gli occhi E aspetto Ok perché ci vuole un po' Per prepararlo Mi raccomando Attendo volentieri Se hai qualcosa di bello Sei pronto Steph? Sì aspetta che un po' di fame Aspetta che sono caduto dall'albero Scusa Non sono ancora abituato a volare Allora siccome tu mi hai aiutato A diventare il diamante Che sono diventato Quindi bello Bellissimo E splendente Ho deciso di mostrarti Il mio ultimo potere Però ti devi preparare Perché questo è un potere importante Che cambierà il mondo Cambierà le sorti Dei giocatori di Minecraft Ok Vado? Mi posso girare? Girati Ok Opla Ma Aspetta Hai capito cosa sono? Ogni albero È di una cosa diversa? È di un minerale diverso E sai perché Steph? Ahah Perché io ti ho detto Che c'era il problema Dei giocatori Che prendevano troppi diamanti E che quindi stavano andando a distruggere Ok Me lo potevi dire Ti facevo un attimino Io stavo raccontando una storia molto drammatica E tu mi fai una cosa del genere Ero troppo avaro Te la continuo a raccontare E faccio finta di nulla Dicevo Siccome c'è il problema Che sono troppo avari E distruggono Tutti i nostri amici minerali Sì Abbiamo deciso di creare Degli alberi In modo tale Da dare la possibilità Ai giocatori Di raccogliere i minerali Senza però Distruggere tutte le nostre famiglie Eh ma gli alberi Non sono vivi? No perché questi Sono artificiali Capito? Sono minerali artificiali Creati da noi Secondo te Un albero così esiste Davvero in natura? Scusa Non è una cosa naturale Tu le hai detto Sono artificiali Creati con i nostri poteri magici Del king Diamond Ok Ok E che quindi potranno dare La possibilità ai giocatori Di raccogliere Posso chiederti un ultimo favore? No Mi potresti teleportare Perché vorrei vederli gli alberi Sa com'è Eh però aspetta Devo vedere se funziona Il mio potere Capito? Eh no lo so Lo so Però io qua vorrei vederli Sono lontanissimo Allora ci sono gli alberi di lapis Gli alberi di diamante Gli alberi dorati Un po' bruttini Quelli dorati Sì in effetti Sono usciti male Forse dobbiamo dire ai nostri scienziati Di rifarli un po' più carini Eh pure quelli di ferro Sembrano malati Sembra che stiano morendo Vabbè il ferro tanto fa schifo Comunque Ma non è vero Utilissimo Non è vero Comunque questo è un regalo per te Per avermi aiutato Te lo puoi piantare a casa Così avrai tutti i diamanti che vuoi Ma è proprio gentile lei Grazie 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 a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti